E' una ferita in giusta, da un po' maldino, e un po' di carocchiali. Lontavo tutti, ma per calcio, neppie pure bando, appena mi muotevo un campo, mi finchiava il bando. Guarda bene, re, quel colore non mi gusta per niente, mira la luna, ma quel giallo non ti fa divertente, c'è la prima età. Ma di niente non fissa, la città non è tutta fretta, ma l'obraglio che ha l'occhia, la lontana è la perfetta, cambierà la fisua. Ma quello che sto amare in tutta questa esplorazione, è il nero con le bocchie della cintura, non è. E' un po' maldino, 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 e' un po' maldino. Grazie.